Continua la mobilitazione dei cittadini del quartiere Armistizio per la riapertura del punto prelievi all'OIC, chiuso nel 2020 a causa Covid e mai riaperto. Dopo la raccolta di 500 firme l'anno scorso, le interrogazioni in Consiglio Comunale e Regionale, la Regione Veneto aveva dato parere favorevole alla riapertura del centro, che ad oggi però rimane ancora chiuso. Per questa ragione sabato 21 settembre oltre 50 persone si sono ritrovate davanti all'OIC nel quartiere Mandria, munite di cartelli e megafoni per chiedere a gran voce che venga ripristinato il servizio, poiché impossibilitati nello spostamento sono tanti i cittadini che rinunciano alla prevenzione. Abbiamo avuto anche un riscontro non negativo da parte dell'OIC, ma tutto si è arenato nelle sacche dell'uso e della Regione. Quindi questa è una presidio, una protesta, perché vogliamo ribadire che questo servizio è fondamentale per questo quartiere, che siamo in difficoltà ad andare altrove, alla Guizza o ad Abano o ai Colli. Alla manifestazione era presente anche la capogruppo del PD in Consiglio regionale Vanessa Camani, che nei giorni scorsi sul tema aveva nuovamente interrogato l'assessore alla sanità Lanzarin. Avevo presentato subito un'interrogazione alla quale l'assessore Lanzarin aveva risposto dicendo che la convenzione era pronta e sarebbe stata firmata da lì a poco. È passato oltre un anno, la convenzione non è ancora stata firmata e le risposte sono ancora tutte in attesa. Siamo tornati a protestare perché chiediamo alla Regione del Veneto, all'ULSS 6, di riaprire il centro prelievi a Mandria, di garantire un servizio di territorialità ai cittadini di questo quartiere che hanno bisogno di risposte più veloci e più efficienti.